Ciao ragazzi, se avete cliccato su questo video vuol dire che volete vedere qualcosa di divertentissimo e allora preparatevi a vedere la cosa più divertente che avviate mai Che stai facendo? Papà, spero che tu non stia ancora facendo video divertentissimi Papà, io voglio far ridere la gente Ridere la gente? Ma non farmi ridere, anche perché non riuscireste a farmi ridere Tu farai l'impiegato di un ufficio di contabilità commerciale edilizia indirizzo metapetralurgico No Come tuo padre, suo padre prima di lui e il padre del fratello del miglior amico del cane che ha mazzogato ci mangia un topo prima di lui Ma papà, l'impiegato di un ufficio di contabilità commerciale edilizia indirizzo metapetralurgico mi fa schifo Anche a me faceva schifo, ma poi? Ma poi cosa? Ma poi tu lo fai e basta e con questo il discorso è chiuso Uffa, che schifo fare un lavoro schifoso che mi fa schifo Modera il linguaggio, ragazzo Ma cosa vuoi, tu stupido vecchio che ti dà un pugno, guarda che ti spacco la faccia come un uovo di Pasqua, guarda Stavi dicendo? Il sindaco di Lignano In carne set quoque ossa Sono costernato e affrantoio Vuoi veramente fare video divertentissimi di professione? Più di ogni altra cosa in The World Pocket Office Ma non ci riuscirai mai se prima non farei la cosa principale E sarebbe? Devi assolutamente aprire una partita a IVA Ma io non vorrei pagare troppe tasse Ma Zeccole, grazie al regime dei minimi avrei accesso ad importanti incentivi No, non hai capito, io non vorrei proprio pagare le tasse Ma cosa dici? Non si dicono certe cose, così dovresti lavorare in nero Ciao amico, qualcuno mi ha chiamato, sono Cocio qui, tutto veloce Vai via, cosa stiamo parlando? Sicuro che non vuoi faccioletti? No Ma sono belli faccioletti Vai via Ma ciuno faccioletti, tutti i colori, peccio fiare in agio Fuori dalle balle Le balle, certo, sono quelle che mi mancano, per questo sono un fallito Ma vi faccio il piacere Cosa? Antonio De Curti sin arte totò Ascoltami me, se vuoi fare il comico devi far ridere Ma io faccio ridere Ah, brava Buona questa, ho riso È per questo che si chiama il re della risaia Ma per becco, secondo me il ragazzo ha la stoffa È non una stoffa normale Vludo, cashmire Ha ragione, olio e staglio Devo credere in me stesso E nel cuore della cartomanzia Ma più di ogni altra cosa devo Aprire una partita a IVA Fare strada, giovinotto E ricordati sempre che Le rose sono blu È sera ormai Spero sia pronta Voglio la pizza Ma se mi fa il brodino M'incavolo paracchio Non by Againe A presto Grazie a tutti Grazie a tutti.